24 ore su 24, le notizie corrono più veloci sul web. Guarda le ultime news sulle web TV di TG Italia, TV Veneto e tvverona.com. Connettiti con Industria e Finanza, la cronaca del Veneto e la cronaca di Verona.com. È la prima grande occasione per dire che in Veneto, per la prima volta, tutti si stringono attorno ad un patto, il che significa aver individuato i problemi, le risorse e le soluzioni. Potrebbe essere un bel modello da replicare a livello nazionale. Così il presidente del Veneto, Luca Zaia, ha commentato la sottoscrizione del patto per il Veneto, considerazioni e proposte per il Veneto 2020, avvenuto a Palazzo Balbi tra lo stesso Zaia e i rappresentanti delle parti sociali, dall'ANCI all'URPV, dalle industriali alle associazioni agricole, del commercio, degli artigiani e del sindacato CISL. Questo patto, ha proseguito Zaia, permette di movimentare oltre 1,2 milioni di euro per dare risposte ai 150.000 disoccupati, a quel giovane su 4 che è senza lavoro, oppure a tutti coloro che hanno comunque difficoltà nel mondo del lavoro, alle imprese, a chi magari è pronto a togliersi la vita perché la sua azienda va male. È di questi giorni il dato allarmante di Fiditurismo che indica un bel meno 50% di investimenti nel settore alberghiero a medio e lungo termine, un dato che preannuncia già la difficoltà che incontrerà questo settore a competere con altri mercati emergenti ed aggressivi. Il dato purtroppo non ci coglie di sorpresa, ha ammesso Massimo Zanon, presidente di Confcommercio Unione Venezia e imprenditore del settore. Del resto, dopo numerosi interventi strutturali previsti dalla legge per migliorare gli standard di sicurezza ed accessibilità, a fronte di risicate risorse non ci sono più margini per nuovi investimenti, un segnale ancora più grave se si pensa che il turismo è il settore considerato a tutti gli effetti come prima vera industria del Veneto per rapporto al prodotto interno lordo regionale. L'Assemblea dei soci di Verona Fiere ha approvato il bilancio al 31 dicembre 2011 che evidenzia risultati superiori alle attese, confermando per il terzo anno consecutivo un trend decisamente positivo. Verona Fiere ha infatti registrato ricavi per euro 84,7 milioni, un margine operativo lordo pari a euro 13,2 milioni e un utile netto pari a 1,5 milioni di euro. Gli investimenti, coerentemente con il business plan 2010-2012 nel corso dell'esercizio 2011, sono stati pari a euro 10 milioni, destinati allo sviluppo qualitativo del quartiere, all'adeguamento delle strutture e agli interventi per la sicurezza. Nel 2011 Verona Fiere ha promosso 50 manifestazioni, 38 delle quali a Verona e 12 all'estero in 8 diversi paesi. Sono stati venduti più di 790.000 metri quadrati netti, in crescita del 2,8% rispetto al 2010. Sono stati ospitati oltre 1.200.000 visitatori, 165.000 dei quali provenienti dall'estero, e circa 14.500 espositori, di cui 2.700 esteri. Un importo complessivo di 2 milioni e mezzo di euro è stato assegnato dalla Giunta regionale per la realizzazione di interventi di difesa di litorali e arenili. Ne ha dato comunicazione l'assessore all'ambiente Maurizio Conte, facendo rilevare che nel bilancio di previsione per l'esercizio finanziario 2012 era disponibile solo 1 milione di euro per interventi di tutela e difesa dei litorali e delle aree limitrofe alla fascia costiera regionale, ma l'importo non avrebbe consentito l'avvio dei normali interventi di manutenzione dei litorali in erosione. La lunghezza del litorale veneto, ha sottolineato l'assessore, è di circa 210 km, dei quali quasi 120 km interessati da strutture turistiche di particolare importanza e valenza per l'economia regionale. Al fine di poter dar corso a una serie di interventi di manutenzione e ripascimento annuale dei litorali, che maggiormente presentano problematiche di erosione, si è ritenuto quindi di integrare le risorse con una parte, 1.500.000 euro, delle risorse disponibili nel bilancio regionale per interventi di riduzione del rischio idrogeologico. Torna nella provincia di Padova il progetto Un albero per la vita, iniziativa del musicista dei Pooh Red Canziani. L'artista veneto da 19 anni gira per le scuole della regione per sensibilizzare i bambini e le loro famiglie ad amare la natura. Per il secondo anno consecutivo la provincia di Padova ha scelto di appoggiare il progetto, aumentando anche il numero di scuole coinvolte.
Saranno infatti circa 510 gli alunni di prima elementare a ricevere in dono un piccolo alberello, che per 3 anni si impegneranno a far crescere con l'aiuto di insegnanti e genitori. Il programma si sviluppa nell'arco di 3 anni scolastici, in modo da permettere ai bambini di studiare il ciclo di vita dell'albero e osservare come cambia nelle varie stagioni. Alla fine del terzo anno gli alberi potranno essere piantati in uno spazio del comune o nel giardino della scuola. Gli arabi sgambettano Ferré. Dopo le rassicurazioni sulla volontà di mantenere integra la filiera produttiva, Paris Group Dubai si tira indietro. Il caso finisce in tribunale, tutti i particolari su industria e finanza. Ore su 24, le notizie corrono più veloci sul web. Guarda le ultime news sulle web TV di TG Italia, TV Veneto e tvverona.com. Connettiti con Industria e Finanza, la cronaca del Veneto e la cronaca di Verona.com.